Certi ricordi non possono infrangersi contro delle rovine, soprattutto quando corrono su dei binari lunghi un'esistenza. Una storia che al giorno d'oggi non potrebbe vedere luce e che ha fatto sì che Andreina scegliesse di riafferrare il filo della propria infanzia, sempre lungo la stessa linea, verso il casello della nonna Beppa, per anni l'unica ed ultima ostinata custode di un'intera vallata. Se non avessi avuto questa storia mai mi sarei sognata di andare a cercare un casello, insomma. In una limpida giornata, Andreina, ferroviera in pensione, con figli e nipoti al seguito, ci conducono nell'isolatissima Valle del Muccione, incontro ad un passato che profuma davvero di presente, tra sentieri non battuti e su rotaie che ancora accolgono lo sferragliante transito del treno. Ma non c'è altro modo per raggiungere il Casello 50, uno schizzo nel verde della linea faentina, esattamente a 50 km da Firenze, un luogo perduto, ma custodito nello scrigno dei ricordi più vivi e preziosi di Andreina, un posto ancora conosciuto come il Casello della Beppa. Questo è il 1952 maggio. Perché sono qui a questa data? Perché io sono stata allevata dalla mia nonna. Forse è per questo che ho questo amore incondizionato per lei, che è durato tutta la vita. Perché quando io sono nata la mia mamma stava male. Mio fratello, che aveva 3 anni, e io, che qualcheduno li doveva tenere. Allora decisero che mio fratello stava coi nonni paterni e io, che avevo 5 giorni, la nonna mi venne a prendere perché disse: la bambina la tengo io. Nessuno si pose il problema di portare una bambina di 5 giorni in un posto come questo. E quindi lei decise che mi allattava con il latte di capra, con un secchio che era dedicato solo al mio allattamento. Quindi io sono stata allevata qui. Una neonata quindi catapultata in questa sperduta valle, con nonna e nonno cantoniere che presiedevano questo passaggio già dagli anni 30 del Novecento. Da subito dopo sposata, e poi sono venuti subito qui. Chiunque passasse di qui, questo era il posto dove ci si poteva fermare. Era un posto dove c'era la stufa accesa, dove si poteva bere perché c'era la fonte. I cantonieri, invece di mangiare sulla linea, venivano a mangiare su. In casa non c'era l'acqua corrente, così come non c'era la luce. L'acqua veniva presa con il secchio. Andreina vive i suoi primi 18 mesi di vita al casello, per poi tornare dalla madre in Liguria. Ma il legame con questo luogo rimarrà indissolubile. A consolidare il rapporto con la nonna è la morte del nonno Cecco. Con la chiusura poi della fermata della vicina Fornello, la Beppa rimane a custodire il casello in totale solitudine. È rimasta l'unica abitante di questa valle. 67. Dal 67 al 77 lei è rimasta, diciamo, da sola. Sì. Poi sono tornata sempre, tutti gli anni, tutte le estate, da giugno fino a ottobre. E sono venuta sempre, anche quando ero grande. Non era ferroviera, non c'era nessun motivo per cui lei dovesse rimanere qui. E in più c'era oggettivamente un problema di sicurezza, che era quello del fatto che la strada non c'è. Quindi era un pericolo reale che rimanesse sotto il treno, per cui gli avevano fatto una serie di intimazioni di allontanamento e di distratto da parte della ferrovia. Lei non se ne voleva andare, assolutamente, lei diceva: Cecco mi ci ha portato e io sto qui fino a quando ci sono. Quindi lei solo qui voleva stare, punto e basta. Quando io gli dicevo: nonna, ma come fai a stare qui da sola? Lei diceva: non sono mica sola, ho le mie bestioline. La sera io mi metto a fare la calza con il lume della luna. Non doveva chiedere a nessuno. La legna si faceva nel bosco, l'erba per i conigli, ovunque andasse la trovava. Poteva tenere le pecore, poteva tenere le capre. E ce l'aveva? Certo, 10 pecore e 3 capre. Estate, inverno, primavera, la prima cosa che faceva dopo aver avuto gli animali era accendere il fuoco. Perché? Perché il fuoco non costava nulla. La colazione era il caffè d'orzo con il pane dentro. Cioè in larga parte era autosussistenza praticamente. Assolutamente sì. Pollo più raramente, il coniglio sempre. Coniglio suo, certo. E poi metteva sempre in tavola la ricotta e il pecorino. La ferrovia era un mondo, ma il contesto era quello agricolo dei poderi.
E qui la moneta usciva. Noi non abbiamo mai pensato che fosse povera, perché lei non ha mai fatto pesare questa cosa. Cioè non è che ti diceva no, questo non si può comprare. Era sempre tutto possibile con lei. La nonna dava una sicurezza totale. Perché voleva stare qui? Perché qui lei era una donna felice, sicura e indipendente. Io non mi ricordo una sola decisione che fosse stata presa dal nonno. Cioè era sempre la nonna che decideva. In questo forno la nonna faceva il pane, lo faceva una volta alla settimana e qui ci faceva l'orto. E al passaggio del treno ancora si fa fatica a resistere. Allora passava la littorina che era marrone, camminare sulla rotaia E via. spingendosi perché perdeva quello che cascava per primo. Era come il paradiso terrestre, cioè si poteva fare tutto, si andava nel fiume, si pescava le trote con le mani, si andava a prendere le pecore. Questo angolo di paradisiaci ricordi è stato di recente raso al suolo per ragioni di sicurezza. Ma oggi Andreina riesce a dare seguito a quel grande sogno ad occhi aperti che è stata la giovinezza. Vivere ancora in un casello, sempre sulla Faentina, ma non più al 50. Ma perché per lei è così importante dare voce a questa storia? Vabbè, la nonna Beppa è un pezzo importante della mia stessa vita, insomma. Non a caso abbiamo fatto l'impossibile per avere questo casello, sempre sulla Faentina, che in qualche modo riproducesse i valori, i tempi, i ritmi che erano quelli del 50. Pensare a oggi che una donna appunto dell'Ottocento fosse così moderna, così modesta, però così resiliente, cioè ha passato la guerra, era senza babbo e senza mamma, ma non ha mai avuto rancore. Diceva: se la mia mamma non mi ha tenuto vuol dire che non mi poteva tenere. Un suo modo di vivere che doveva essere, come posso dire, autarchico, cioè lei non doveva avere bisogno di nessuno. E non c'era cosa che non si potesse fare. L'ordine delle priorità era legata alla vita delle persone e delle cose, non a tutto il resto. Quindi prima di tutto si accendeva il fuoco, si metteva sulla colazione e prima ancora di questo si doveva governare le bestioline, perché gli animali venivano prima di tutto, cioè nel senso che erano la sua fonte di reddito, perché i tempi vanno rispettati, la natura ha dei tempi, che è la stessa cosa che qui funziona così. Infatti diceva: non si può fare ogni cosa, bisogna fare via via le più necessarie. Sotto c'era la cucina e sopra c'erano le camere. Tutte le case della Faentina sono fatte così, tutte. Il casello 13 rimanda a quello della Beppa non solo nelle forme. Fa bella mostra la vetrina, un tempo presente al 50, e numerosi utensili domestici della nonna. La madia della nonna Beppa in cui faceva il pane. Lei faceva il pane per una settimana intera. Andava a Ronta, comprava la farina, 30 kg, quando arrivava a Fondello se la metteva sulle spalle, perché dalla stazione ai 50 c'è 1 chilometro. Ecco, 1 chilometro, 30 kg di farina, portava a casa. E nel bagno, vedi, abbiamo utilizzato quelle che erano i sedili della 100 porte, la terza classe, comprensivo del portapacchi ovviamente, e poi aveva questi belli specchi sopra con la relativa luce. Sono tutti originali. Voleva stare lì, stava bene sola, però non era una persona solitaria. Ed era curiosa, si informava su tutto, sapeva tutto, aveva la radio a pile. Che volte la faceva questa strada? Diciamo una volta alla settimana. Ah, in che occasione? Forse per andare a comprare. Per andare a comprare. O per andare alla posta. Ah, come era considerata lei? Era considerata come una persona speciale, quale era. E tutti si fermavano, sia alla stazione, ma tante volte al casello, anche quando non doveva fermare, per chiedergli la ricotta. La Beppa si chiamava la Beppa dei 50.
A Borgo, quando lei andava a fare la spesa, c'era la Peppina del 50. Faceva tutto faceva, cioè perché credeva in quel modo di vivere, in quel modo di fare. Non hai paura? Dicevo, ma chi c'ha a venire qua su a fargli il male? Nelle città c'è la delinquenza. Dopo anni di vita solitaria e dopo le numerose intimazioni della ferrovia, Beppa si convinse che era il momento di abbandonare il casello. Piano piano siamo riusciti a convincerla ad andare via. Dopo 10 anni. Dopo 10 anni. 28 maggio del 77. Quindi marito, moglie e nonna. Non avendo avuto una famiglia prima, si vede che ha sviluppato questa capacità di decidere da sola. Lei faceva le cose sempre a modo suo. Non era fuori dal mondo, era proprio nel mondo, ma nel mondo reale. Per lei quel mondo lì, insomma. E nel mondo di Andreina, che cosa rappresenta il casello ferroviario? Il filo rosso che ha legato, diciamo, la mia infanzia, la mia gioventù. Tra l'altro mio marito io l'ho conosciuto stando lì, stavo al 50, cioè la vecchiaia ce la immaginiamo un po' come la nonna al casello con la stufa a legna. In un posto dove non c'era l'acqua in casa, dove non c'era la luce. E quindi tutte le cose, a letto si andava con lume di candela, cioè la sera. Cioè tu pensa a un ragazzo oggi ed era il posto in cui siamo stati più felici in assoluto, sia io che mio fratello. E allora forse vale la pena riaggrapparsi a quel treno partito lentamente dall'infanzia. Tanto il sottofondo è sempre quello e quei binari conducono proprio là.